Tutto ciò ha una serie di conseguenze. Da un lato il tentativo costante di incrementare la produttività del lavoro, sia con una migliore organizzazione e la compressione dei diritti dei salariati, ormai ridotti al silenzio, sia con l'innovazione tecnologica. In definitiva, l'economia chiede strumenti migliori per innovare i processi e i prodotti. È per soddisfare questa domanda di nuova tecnologia che le imprese iniziano a richiedere più ingegneri e meccanici e che questi iniziano a rivolgersi in maniera sempre più intensa e sistematica alla scienza. La domanda di innovazione favorisce ed è favorita in un groviglio di risposte tipiche dei sistemi complessi. Dal ruolo crescente che la cultura assolve in città. Intanto si afferma una nuova e più estesa classe di intellettuali. Firenze diventa la città non solo degli ingegneri, ma anche dei notai, degli artisti e degli umanisti. In mancanza di un'università, tutti i più grandi intellettuali umanisti fiorentini sono funzionari pubblici come Colluccio Salutati o al seguito di grandi personaggi come Leon Battista Alberti. Tra i grandi intellettuali ci sono, e questa è una novità, gli artisti. Non è dunque un caso che nella Firenze di inizio Quattrocento vivano tutti e tre artisti considerati fondatori di quella che Vasari definisce la seconda moda. Un'arte nuova, l'arte rinascimentale. Ma Brunelleschi, il giovane Masaccio e Donatello sono solo le punte di un iceberg. Ce ne sono tanti altri di artisti in città. Alcuni di gran valore, quasi tutti straordinariamente eclettici, capaci di dipingere e o di scolpire e o di progettare edifici e o di arredarli. Hanno un'origine sociale diversa. Se Brunelleschi e Masaccio sono figli di notai, borghesia colta, altri provengono dal popolo magro se non minuto. Donatello è figlio di un cardatore di lana. Paolo Uccello di un barbiere, Filippo Lippi di un macellaio, Antonio il Polaiolo appunto di un venditore di polli. In ogni caso lo status sociale di questi artisti non è affatto particolare. Quelli che noi oggi consideriamo geni di valore assoluto nella Firenze del primo Quattrocento sono considerati artigiani come gli altri, tutti però vanno a bottega. I giovani seguono infatti un tirocinio che può durare anche 8 o 10 anni, presso un maestro. La gran parte si forma nell'oreficeria, un'arte ricca e molto legata al commercio. Il maestro insegna il mestiere a ragazzi e gli paga anche un salario, ma dopo l'apprendistato i giovani devono cercare la propria strada, raramente restano nella bottega del maestro. Questi grandi artisti presenti in città in gran numero sono forse i protagonisti primi di un vero e proprio rinascimento cittadino. Quelli compresi tra l'epidemia di peste del 1348 e la rivolta dei Ciompi, conclusa di fatto nel 1382, con il ritorno della grande borghesia al potere, erano stati gli anni di maggior sviluppo della democrazia in città, ma erano stati anche gli anni di maggior sterilità dell'arte. Nella seconda metà del Trecento, infatti, si può parlare di una crisi della pittura a Firenze. Per alcuni decenni la città non ha prodotto nulla di nuovo, tanto da perdere il ruolo guida nell'arte italiana ed europea. Si tratta di una crisi delle arti figurative che va di pari passo con altre che seguono la peste del 1348. La crisi della letteratura, dopo Dante, Petrarca e Boccaccio, è per esempio persino più marcata. Ebbene, l'inizio del Quattrocento segna la ripresa, soprattutto dell'arte, della pittura, della scultura, dell'architettura. E che ripresa! Firenze dà vita a qualcosa di nuovo, un qualcosa che molto più tardi, ma non a caso, verrà definito appunto Rinascimento.
Naturalmente questa straordinaria offerta di arte non si potrebbe sviluppare se non ci fosse una domanda altrettanto formidabile. Se non ci fosse un pubblico, l'arte del Rinascimento, sostiene Arnold Hauser, ha il suo pubblico nella borghesia urbana e nella società delle corti principesche. A Firenze all'inizio del Quattrocento il pubblico dell'arte è soprattutto la borghesia urbana, è una borghesia consapevole di sé, è già la città di cui è classe dirigente. Firenze non è solo ricca come mai, ma sa di esserlo, e vuole ostentarla questa sua ricchezza. D'altra parte, come nota Hauser, è naturale che Firenze vada fiera della sua potenza e che il centro dominante, che ne trae gran profitto, ci tenga, come già la borghesia ateniese, a far mostra del proprio potere e della propria ricchezza. Infatti molti tra coloro che contano, appartenenti alla grande borghesia urbana, appunto, credono e vanno sostenendo che la città debba riprendere la sua egemonia anche in campo artistico. Firenze deve diventare una seconda Atene. Lo sviluppo economico crea profitti, i quali vengono reinvestiti in capitale umano. L'investimento culturale parte dalle scuole. Tutti a Firenze sanno leggere e scrivere, compresi gli appartenenti alle classi lavoratrici. I documenti che possediamo dimostrano come la Toscana, e non solo Firenze, nel 300 e nel 400 meriti la definizione di regione con la penna in mano. L'alfabetizzazione include la capacità di far di conto. È probabile che la gran parte dei ragazzi fiorentini frequentasse le scuole d'Abaco, dove per l'appunto si apprendono l'aritmetica e la matematica pratica. Nelle dichiarazioni del catasto del 1427 molti artigiani e bottegai affermano che i loro figli frequentassero una scuola d'Abaco. La conoscenza matematica è decisiva per la vita professionale. La contabilità, non solo delle industrie ma anche nelle botteghe artigiane, è molto precisa e rigorosa. Senza tenere i libri contabili non puoi muoverti sui mercati. La verità è che in questi anni la grande borghesia fiorentina cambia pelle, non è più quella dei tempi pionieristici, mossa da insaziabile avidità di guadagno per cui la quantità di ricchezze non è il mezzo ma il solo fine. Ora la grande borghesia punta sulla qualità, non solo dei beni prodotti nelle sue industrie, ma anche del suo stesso modo di vivere, che tende così a somigliare a quello dell'aristocrazia più raffinata, colta ed esigente. Questo cambiamento di pelle avviene in una fase economica favorevole, di aumento della ricchezza, cosicché si traduce subito in un forte incremento degli investimenti in cultura, compresi gli ordinativi per gli artisti. Sono investimenti pubblici e privati. Il comune, governato da una ristretta oligarchia borghese, spende quantità inusitate di soldi pubblici per magnificare la potenza della città. E l'arte viene percepita dalla classe dirigente come il modo migliore per magnificare la potenza della città. Ma l'alta e ricchissima borghesia fiorentina investe in arte anche soldi propri, per dimostrare di aver acquisito quello stile di vita, colto e raffinato appunto, che è proprio dell'aristocrazia se non delle corti reali. Gli investimenti privati hanno peraltro duplice natura. Come in passato, infatti, sono le varie arti, soprattutto le maggiori, a finanziare opere artistiche di avanguardia. Nel 1401, per esempio, l'arte di Calimala bandisce un concorso pubblico per realizzare le porte in bronzo del battistero. È un concorso che si distingue per munificenza e rigore. Ai 6 artisti che si candidano, tra cui Filippo Brunelleschi, Lorenzo Ghiberti e Jacopo della Quercia,
Viene assicurato un anno di finanziamento adeguato per studiare e approntare una proposta. Una commissione di 34 noti artisti sceglierà il progetto migliore. La nuova borghese dell'industria della seta ha un ruolo particolare nel finanziamento. L'arte della seta si comporta da autentico mecenate. Nel 1377 avvia i lavori per la costruzione della sua nuova sede, appena fuori dal mercato nuovo, accanto al palazzo di parte Guelfa, e acquista il blocco di marmo dove è scolpita la figura di San Giovanni Evangelista, la prima grande statua a Or San Michele. Nel 1419 viene avviata la costruzione dell'opera più importante, la fondazione dell'ospedale degli Innocenti, progettato da Filippo Brunelleschi.